nei mesi che ga l'R non state sentarvi sulle piere, perché sapete se c'è la frescura. La frescura non è un termine poetico che dice la frescura, ma è un disturbo che fa male e porta a desfare una persona, perché che chiama quello più potente è il viscion, perché è il viscion. Che nei mesi che galera non sta sentando tutti, i mesi che galera sono qui, nei quali i scorpioni si te becca i velenosi. Contro i becconi dei scorpioni che te beccano nei mesi che galera, che c'è l'antidoto che è l'olio dello scorpione. Se c'è una bottiglietta di olio buono, si mette dentro lo scorpione vivo e lo metto se sana troppo e lo metto sull'olio dopo il muore. Siccome che non viene tanta voglia di morire e tra fuori tutti gli antidoti che ha, e quell'olio lì è miracoloso per ondersi su dove tu le becca i scorpioni nei mesi che ha la R. Attenzione, perché mio zio Checco e gli ha finito l'olio e gli ha beccato scorpione e le nada al dottore ha detto che ho finito l'olio e mi dà qualcosa, perché il sabato che i scorpioni i velenosi nei mesi che ha l'R. Il dottore che veniva dai bassi ha detto: allora sei a posto Francesco, perché siamo in gennaio. No dottore, siamo in gennaio. Gennaio valere velenosi potenti. E quelli 6 mesi nei quali bisogna stare attenti a non sentarsi sulle piere. Che la seguisse sentare sulle piere ne sia amabile che de notte la zona il telefono pubblico dell'osteria in camicia da notte, lo sapevamo perché gli uomini c'era là chi giocava le carte, e sul telefono pubblico la ragazza chiamava Tristano e le aveva detto: Tristano, la sapevamo perché se te vuoi vedere Tomare ancora viva fa presto, perché sono morire. Lui gli aveva detto: cosa è Tomare? E gli ha sempre questo bel modo Tristano, cosa è Tomare? E gli aveva detto: niente, allora essere sentato a aprire davanti a casa. Suo figlio gli ha detto: pare impossibile. Allora ella, che abbiamo sentito, documentare, ha detto: a dire la verità, te sei, avevo cattare da sola e gli ha fatto la polenta, e ho mangiato il panaretto di polenta con il cagliero, con il cuisine intero e la bella peccia delle radici che mi ha tolto su. E dopo te sei, gli dice che so come che so fatta. Sono in camera a trarmi un fiaschetto di vino e ho visto i cacchi che gli ha messo un missare e sono stata ciappata da voglia e ho mangiato la cassetta del cacchi. Suo figlio che aveva mandato: ma giri i fatti. Mi dice: la mia proprio fatti, ma dopo l'ha detto, sono a prendere su il paon e passando davanti al nipote che fa il contadino e avevo visto che gli ha cotto una mestelletta di uvi. E allora ha detto: ma perché hai detto cotti quei uvi lì? Vuole arnesi, ha detto. No, se è un peccato alle armi, ha detto. Guarda, se perché lo mangiamo quasi tutte nessuno, quanto che te vuoi sia, ha detto. E allora gli ha venuto tutto su 18 uvi. A dire la verità, c'era uvi di pepola. La pepola è non la pepola in italiano che è il finco montano, perché diceva il giornale di Vicenza: bracconiere sorpreso dal guardia caccia ingoia una pepola con le penne. Il cacciatore per non farsi ceppare ingoia una pepola. Quella c'era perché mio nonno ha detto: ostra, ha detto, come l'avevo fatto una pepola? La pepola è il finco montano, quello sì lo voglio mangiare per non essere ceppato. La pepola è la gallina, la chioccia, la gallina delle checchette, gallina americana. Gli uvi c'era di quelle, però sempre 18. Fatto sta che Tristano non gli ha fatto in tempo arrivare e gli ha menato al pronto soccorso e gli ha aperta. E gli ha constatato nel referto, gli ha constatato che c'era passato
e così la polenta era dice. Ma se aveva fatto il blocco, bantato, c'era stato i cacchi e gli ha cattato i 18 uvi ancora insieme. Allora il gas bloccato, il così e la c'è ancora la sana come un pesce. Ricordate, non stai mai sentando sulle piede e invece che la adesso si le fa.